Sì, è da un anno che lo state dicendo a noi. Quest'anno c'è la maturità. Sì, l'abbiamo capito che dobbiamo studiare se vogliamo il diploma. Tu devi studiare per l'università, ma un voto basso non lo devi pigliare. Solo a pensarci moriamo dall'ansia. Ma devi anche scrivere la tesina e tutto il programma devi ripassare. Meglio che studio se no non maturo. Lentamente apro anche il libro lentamente, ma non capisco niente di niente quando il prof spiega la mia mente assente. Io sono proprio disperato perché davvero non ho mai studiato. L'esame di Stato io lo faccio a caso. Dai sì, questo è proprio l'ultimo mese e poi che si rivede. Fai l'esame e hai finito. Hai finito baby, leggi e ripeti, forza non ti scoraggiare. Un figurone devi fare all'esame orale. È uscita matematica anche interna, scienze la mia salvezza. Filo un po' meno, ma ce la posso fare. Ma fisica esterna e chi l'ha mai capita? Allora le vedi che io faccio scena muta. Speriamo di arrivare a 60 con gli iscritti, così allora non ci dobbiamo presentare. Se no senti tutta l'ansia che ti sale e all'orale inizi a balbettare. Pagina per pagina, rigo per rigo, tu leggi poco a poco. Quando poi ripeti ti inizi a confondere, all'interrogazione non vuoi più andare. Vangelo a Vangelo, santo per santo, tu vai a pregare giorno per giorno e chiedi che ti dia un 6, così viene ammesso e poi te ne andrai. Mi fa schifo, l'italiano proprio mi fa schifo, la filosofia non l'ho mai capita, è il latino che lo faccio fare. Mi fa schifo, la fisica per me è ostrogoto, è l'inglese come l'italiano, ma le scienze sono le mie preferite. Voglio andarmene da questa scuola, è proprio un inferno, come quello di Dante, anzi forse il suo è meglio. I miei professori sono un bel po' frustrati, nei 15-18 si sono laureati e sono un po' antiquati. Disperato, mi prendo il diploma ma continuo a studiare, all'università io devo entrare, mi vorrei sparare, voglio andare a mare. Pagina per pagina, rigo per rigo, tu leggi poco a poco. Quando poi ripeti ti inizi a confondere, all'interrogazione non vuoi più andare. Vangelo a Vangelo, santo per santo, tu vai a pregare giorno per giorno e chiedi che ti dia un 6, così viene ammesso e poi te ne andrai disperato.